meridionale. Abbiamo stati tutti quanti abituati, ma signori di noi, e signori, fada, Mimmo Cavallo, siamo meridionali. Dovete costruire le centrali nucleari. Siamo qua noi, approfittate di noi. Che fate? Non ne approfittate? Mimmo Cavallo esordisce nel 1980 con Siamo Meridionali, un disco di battaglia, diciamo. Tu sei un tipo molto sanguigno, eh? Beh, 11 anni arrivo a Torino, dal Salento a Torino, il passo è... È enorme, per cui mi rendo conto di essere meno. Io non sapevo di essere meno. Ho vissuto un'infanzia bellissima e credevo di essere... Addirittura quando qualcuno del nord veniva giù e noi lo si coglionava un po', insomma. Uh-huh. Perché parlavano tutti così. Ma che... Poi vado su e mi accorgo che il meno ero io, almeno così dicevano loro. Per esempio, piccoli esempi, noi quando ci si meraviglia non diciamo oh, giù al sud, non, almeno in Salento, noi diciamo na, veramente lo fa. Cioè, però il na ha un senso. Non è che diciamo na così, perché na in greco vuol dire, in greco antico, vuol dire ecco, to, guarda, insomma. Ha un senso, certo. Soltanto io non lo sapevo, per cui quando dicevo na in classe così, tutti cavallo, na, cioè, io non sapendo fuori, che ti era... Ti sentivi fuori. Eh sì, perché c'erano due culture, c'è poco da fare, cioè non sono due linguaggi, due... Quello che ci ha unito è stato il pallone. Perché subito abbiamo fatto la squadra di pallone, per cui questi ragazzi hanno visto che io sapevo giocare. Ero un'ala destra. A Roma si dice, tu hai detto una cosa tua, a Roma si dice gliela molla. Gliela mollavo. Tra l'altro, questa dimensione, diciamo, calcistica, e c'è stato poi un prossimo, ha avuto i suoi frutti, perché ho un fratello che ha giocato nel Pisa. Ma dai. Bianco Netani. Beh, Cavallo era un difensore. Vabbè. E ho avuto il piacere di incontrare Maradona. Non ho mai pensato di farmi una foto insieme a Maradona negli spogliatoi. Cioè, non, perché era normale andare a vedere le partite di pallone con mio fratello. E entravo dappertutto così. Poi quando sei fuori dal giro e ti rendi conto che è difficile, succede così anche con le canzoni. Certo. Cioè, una volta che sei fuori dal giro. Quando ti incontrano, mi sono visto ultimamente con Caterina Caselli, Mimmo, a baci, abbracci, così. Però c'è tutta un'età, diciamo. E quella cosa che ho sentito prima a proposito di aneddoti, no? Tanto sì. Siamo qui per ma parlare. Sì, assolutamente. No, siamo tra amici. No, mi ha ricordato un fatto carino. Quando ha cantato Minuetto lì, Piccolo Uomo, perché c'è una breve storia, la dico, tanto forse Carla sicuramente conoscerà il pezzo, è di Dario di Baldambembo, insomma. Ecco, grazie. Eccoci qua. Tanto la cosa l'abbiamo fatta. Ecco qua, fra poco arriverà. Il pezzo è di Dario e il testo è stato scritto da Lauzi. Sì. E voi dovete sapere che quando uno scrive una canzone si immagina, anche se non scrive il testo, però si immagina dentro una messa in scena, una caterva di cose. Sì, si immagina le parole, perché per esempio se uno fa na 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 na, na qui sembra Reitano, na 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 na, Morandi, capito? Certo, queste aperture, c'è un'apertura. E Lauzi scrive piccolo uomo. E non, sta cosa non tanto piaceva all'autore, a Dario. E allora va da Lauzi e fa: senti, non potresti cambiare cosa? È come dire, uno ha costruito un palazzo, un grattacielo di 100 piani, e dice: senti, però il secondo piano non lo potresti togliere, spostarlo, cioè, un attimino del... No, non puoi. Allora lì litigio furibondo, Pasini, cioè là, il pezzo si è bloccato, la casa discografica interviene, dice: oh, hai rotto, basta,
piccolo uomo, ormai il pezzo è fatto, sta uscendo, è uscito, esce il brano, grande successo, rivincita di Lauzi verso Dario, che sta al pianoforte, sta suonando in una stanza, così apre la porta e Lauzi e gli fa: Dario, sì? Tu si strunz. Ma no, strunz! Strunz! Piccolo! E tra le tante canzoni mi piace ricordare un pochettino. C'è tutto. C'è tutto. Ma il pletto ce l'hai, sì? No, vabbè, suoniamo con le mani. Ma chi se ne frega, ma c'è ragione. Un mamma, scommetto, ti piace. Un mamma, dai, che, dai. Allora, aspetta. Glieli suggerisco io perché non abbiamo provato. Allora. Vado. Vai. Stanno già arrivando. Mamma, e non è vero niente, figlio mio, non ti agitare, eppure sento che sparano. Mamma, suo fratello a noi ci vengono a liberare, suo fratello a noi, suo fratello a noi. Oh mamma, suo fratello a noi ci vengono a liberare. Noi ci vengono a libera, stanno già morendo, mamma, e muoiono i liberatori per poterci liberare, ma mamma sparano su di noi. Necessità pienamente, sempre soffra della noi, soffra della noi, mamma, soffra della noi, ci vengono a liberare. Everybody, soffra della noi, soffra della noi, soffra della noi, ci vengono a liberare. Mamma. Se facessimo quasi quasi quell'altro pezzo. Ninetta mia. Ninetta. È lungo tempo. Caste savia. Tenimmo annanza. Ninetta mia. Io stesso vento. Stato c'è malinconia, cavita da e non avim avuta vita nostra, l'avim rotulata da sto monte e avim fatto pace dopo mille tradimenti. Ninetta canta, canta sulla menta. Restammo insieme, tenemmoci in mani. Ninetta canta, canta, sulla menta amore conta. Restammo insieme, tenemmoci in mani. Meraviglia! Senti, allora, io vorrei che tu mi facessi ascoltare uno dei pezzi a tua scelta che hai scritto per Mimì. Pensando a Mimì, pensando a uno dei tuoi pezzi. Ce n'era uno che facevamo insieme che io non riuscivo a cantarlo perché è un pezzo in sette quarti. Mm-hmm. Allora, se io lo faccio con la chitarra, mi appoggio, so quello che faccio, eccetera. E cantandolo con lei... Siccome sul palco dovevamo uscire, che io non avevo lo strumento, era di più 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In genere noi contiamo istintivamente in 4. Sì. Per cui era un casino. Ma come, l'hai scritto tu e non riesci a cantare? Era incazzata con me. Cioè, una cosa incredibile. Uh-huh. Ed era un pezzo che si chiama Danza Pagana, che fa sempre...
fa sempre parte di quel ritorno alle origini, sì. Che poi insomma è il senso della mia razza, giusto? È il senso della musica che mi appartiene, insomma. Vado? Vai! E si fa festa con la danza, con la danza. E c'è un ritmo che ci prende e ci fa cantare. E africana, e africana viene dal mare. E meridiana, meridiana, la musica è vicina. La radio va, la radio suona africana. D'argilla, com'è forte questa danza, come brucia questo sole sulla pelle. Luna mia, luna pagana, che ci fai danzare? E allora cante l'ombra viene dal mare. Africana, suona, suona, è dal mare che nasce l'anima pagana. Ah, è la musica che ci chiama. Si fa festa con la danza, e quando è notte, oh madre, quando è notte, la musica si fa più forte, quando è notte, oh madre mia, madre d'argilla, stanotte quante stelle, e il vento soffia sulla pelle, tiri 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 tiri. Ci prende, non ci fa dormire, e africana viene dal mare, africana, suona, suona, e dal mare che nasce l'anima pagana. Grazie, grazie Mimmo.